Cominciamo a vedere qua, facci da funerale, eh? Vediamo, guarda che belle facci da funerale, eh? Guarda che belle facci da funerale, questa è la figlia. Guarda che bel giorno, la madre, la madre gli dice, stai ridendo più troppo, guarda, tocca. Ma che cazzo fai, dice? Dice, sono un po' più triste. Ma lei continua. Che facci da funerale, cazzo, la madre, da che roba. Da che facci da funerale. Che facci da funerale, cazzo, la madre. Ma che bella cosa. Che facci da funerale.